buona giornata con l'almanacco barbanera oggi è il 14 agosto si ricorda san massimiliano colbe sacerdote il nome massimiliano dal latino maximilianus figlio di massimilio deriva dall'aggettivo maximus superlativo di magnus che significa grandissimo dice il proverbio tra le belle qualità bella assai la fedeltà sono nati oggi georgio strehler raul bova magic johnson il 14 agosto 1882 il biologo walter fleming scopre i cromosomi nel nucleo cellulare e li osserva durante la divisione delle cellule nel 1945 termina la seconda guerra mondiale dopo le bombe atomiche americane e l'invasione sovietica della manciuria il giappone annuncia la resa infine il 14 agosto 1988 si spegne nella sua casa di modena enzo ferrari il pilota entrato nella leggenda insieme al cavallino rampanti al colore rosso simbolo delle sue famose automobili edgar alan po ha detto coloro che sognano di giorno sanno molte cose che sfuggono a chi sogna soltanto di notte arrivederci da barba nera dal 1762 l'almanacco più amato d'italia